Non c'è valore e ordine Nei luoghi e distanze Non c'è confronto che possa stare al pari passo Niente è più forte dell'amore Di quello profondo e vero Di quello che va oltre Al di là del tempo L'amore può essere drasticamente abbandonato L'amore pur colpito tristemente Si accuccia, si addormenta e aspetta Sa che in cuor suo non esiste il tempo Ormai che senso avrebbe tutto il resto? Sembra che tutto finisce intorno Niente abbia più importanza Il caldo e il gelo La pioggia e il sole Non hanno senso al cospetto Ma intanto l'amore non si scompone Ed in silenzio aspetta Tutto si allontana dal sorriso alla carezza Con il tempo Ma l'amore non si scompone Resta lì imperterrita e ferma Ad aspettare Quel ritorno L'amore che senz'altro Che senz'altro non tornerà Anche se tutto muore insieme al tempo L'amore vivrà Perché non è mai partito E sempre rimasto ad aspettare Fermo ed immobile Dentro il cuore Lì dove l'hai lasciato Si è abituato con il vuoto e il freddo Soffrendo Pensando E arrangiandosi Non chiede E vuol sapere quel che non conta I suoi principi fondamentali Per questo L'amore Non potrà mai morire Perché Vive d'ingenuità E caparbietà Ci bandosi I lacrime E speranza Nell'attesa E per la prima volta E per la prima volta E per la prima volta Grazie a tutti.